Accidenti Lauren, che devo fare? Io sono ancora innamorato di Jillian C'è soltanto una cosa che puoi fare Brian, dille cosa provi A che scopo? È finita, lei se n'è andata ormai E che ne sai, le donne sono creature complesse Forse ha solo bisogno di sapere che lei ti manca tanto E io so esattamente come raggiungere lo scopo Lei dovrà vederti tra le braccia di una bellissima donna, caro Brian A che serve questo? Servirà a farla ingelosire, tu hai rincontrato una tua vecchia fiamma E tu sei la vecchia fiamma? Devi essere arrabbiato con lei, non con me, ho capito perché sei single Non funzionerà mai, lei non sa nemmeno che siamo qui Oh ma lo saprà Brian e vedrai come soffrirà nel vederci così affiatati, sei pronto? Pensa che ho anche inventato alcune frasi parecchio sexy Oh Brian, non posso aspettare la fine della cena, ti prego andiamo subito a casa Ho tanta voglia di giocare a burraco Ma che stai dicendo? Che c'è tra il burraco? Ciao Brian, ho visto che eravate qui e allora ciao, io mi chiamo Gillian Desiree, incantata, beh mi piacerebbe molto fermarmi ma ci attende un programma assolutamente eccitante Oh sì, passeremo una serata sotto le stelle Sì e faremo anche un salto sotto la doccia Allora divertitevi e complimenti, siete una coppia fantastica Ehi, ciao Desiree Oh, ciao Lee, Brian lui è Lee, Lee, lui è Brian, ho conosciuto Lee al Starbucks Guardate c'è Desiree È tardi, insomma non so cos'altro potrei fare, il matrimonio è domani e lei non ha nessuna intenzione di lasciare Derek Ho esaurito tutte le mie risorse Non tutte Brian, c'è ancora una cosa che puoi fare Sì e qual è? Rischiare tutto, metti le carte in tavola, falle capire che l'ami e faglielo capire in un modo tale che lei non possa ignorarlo Pronto? Ciao Lee, come stai? No, non mi disturbi affatto Sì, ce li ho ancora quegli stivali Non lo so, forse li indosserò, forse no E adesso Jillian, vuoi prendere Derek? Fermi! Jillian, io sono innamorato di te, ti voglio, no, ho bisogno di te, con tutta l'anima e il cuore Il mio rimpianto è non averlo capito quando stavamo insieme Quelli sono stati i giorni più felici della mia vita e io vorrei rivivere quei giorni Per favore Jillian, io ti amo, ti prego torna a stare con me Brian, no, hai avuto la tua occasione Insomma io credevo tu fossi la mia anima sorella, ma tu non mi hai più voluto Gemella Figlia unica, scusami tanto, ma sono innamorata di Derek adesso Capisco, e sei certa dei tuoi sentimenti? Sì, ormai Derek è tutto quello che ho, soprattutto da quando mia madre è morta di cancro Gentili ospiti, vi prego di liberare la pista per il primo ballo della sposa e dello sposo Ed è qui per cantare una canzone romantica, l'unico e inimitabile Sting Ehi, non abbatterti campione, hai fatto quello che poteri Credo che tu abbia ragione, ma mi sento comunque inutile Beh, vedi la in questo modo, anche se l'hai persa dovresti comunque essere contento della sua felicità E potresti richiamare Loren No, non posso farlo Perché no? Non mi parlerà mai più, le ho passato le pulci Grazie a tutti Grazie a tutti